perché non la vedo? Al cimitero la faccio vedere. Perché è morta. Morì di colpo 2 mesi fa, quando seppe che lui stava morendo. E lui non lo sa. E non sarebbe stato prudente informarlo. Zia Matilde, zia Matilde, perché non ti fai vedere? Zia, zia, zia. Ho pensato di fingermi io, zia Matilde, ma come proporzioni non ci siamo. Zia Matilde è un donnone, e intanto quello muore dannato. Sì, dico, ma gli avete detto che sono arrivato io? Sì, ma chissà che succede nel cervello delle persone in quelle condizioni. Non mi vuole vedere. Sì, vabbè, ma io non capisco, eravamo tanti amici. Dico, ma è possibile che non si ricorda niente? Zia Matilde, dove sei? Dove sei? Dove sei? Papa Cimbo, miracolo, zia Matilde! E voi non potreste! Dico, ma riusciremo come prima, io non porto capelli, ma... Dobbiamo riuscirci, altrimenti io verrò male dannato! E vabbè, vuol dire che gliela faccio io. Ditegli che zia Matilde è arrivata e che gli vuole parlare. Come proporzioni ci siamo, solo che venite che ci sto io, venite. Zia, Matilde, guarda che gli sto aspettando io, e tu mi hai detto che vieni, pronto, zia Matilde, zia Matilde, mi senti? Mantella, questa mantella fude la notte. Guarda che mi sto aspettando, Posso andare? La cruccia, zia Matilde ha una gamba sola! Pure! Zia Matilde, che piacere, che gioia! Bartolomeo non ha fatto altro che chiedere di voi! Io per lui sono venuto! Zia, sedetevi accanto a Bartolomeo! Sì, sì, ma prima di sedermi voglio abbracciare il nipote mio! Oh, zia Matilde! Stavo per morire. E tu non devi dire così. Tu non devi morire. Sì, sì. Siete stata la mia vera madre. Io in casa vostra ho mosso i miei primi passi. E a voi aspettavo per morire. Adesso sei contento? Oh, sì, sì, sì. Contento? Ti voglio bene, zia Matilde. E mi sento sicura vicino a voi. Bartolomeo, bravo, bravo. Sei calmo. Zia, dove sta la cruccia? La cruccia! Oh, eccola qua! Ah. E senza questo, come potevo venire io? E qua sta la cruccia! Zia, ci ricordate quando mi insegnavate a scrivere? Teniva la capigliuola! Eri un gran testone! E quando mi cantavate la canzone della fattoria per imparare gli animali? Sì, sì, perché me la ricordo, sì! E cantatemela, zia, cantatemela! Chi canta che non la so? La so io, sì. Adesso io canto e voi fate i versi. Bartolomeo la cantiamo insieme, Sì, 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 io dico gli animali e zia Matilde fa i versi. Non vi preoccupate, vi faccio segno io. Siamo pronti, voi fate, quando vi faccio segno voi dite ia ia o. Siamo pronti, pronti Bartolomeo? Pronti, pronti. Nella vecchia fattoria ia ia o. Quante bestie a zio Tobia ia ia o. Ci sta il gallo. Nella vecchia fattoria ia ia. Quante bestie a zio Tobia ia ia. Ci sta la mucca mu mu. La pecora
coniglio. Bartolomè, il coniglio se ne è scappato. Sono vero, zia Matilda adesso è stanca, la facciamo riposare. Quando la vuoi, la chiamiamo un'altra volta. E vedrai che ti sono stato di buon augurio. Grazie, non saprò mai come ricompensarvi. Un bicchiere da ancora. Non ce la siete proprio generoso, eh? Il prete è venuto, il prete lo chiede da 4 giorni. Guardate, con tutto il cuore, ma proprio non me la sento, eh. Se non viene il prete io non posso morire. Alberto, che ci perdete? E vabbè, tanto che ci tengo più da perdere, e vuol dire che glielo faccio io. Come si chiama questo prete? Don Antonio Covone. Eccoli qua. Il prete. Un attimo di pazienza, serve il prete. Posso andare? Un attimo. Sento che muoio. Mi serve il prete! Bartolomeo! È arrivato il prete! Don Antonio Covone! Lui! In persona! Ah, falla accomodare! Eccomi qua, signor Ciaccia! Grazie di essere venuto! È mio dovere, figliolo! Io sto rendendo l'anima al Signore. Solo il Signore è padrone di affrettare i tempi. E lo sta facendo. Voi lo vedete, io no. Io sono un misero peccatore. E vi siete confessato? Sì, ma non basta. Io ho bisogno di voi. Io sono stato amante una donna sposata per molti anni e da queste lettere risulta pure che il primo figlio dei coniugi è mio. Fatemi un favore, consegnatele alla moglie di Alberto Califano. Ora è tutto chiaro, io l'ammazzo, io l'ammazzo, questo l'ammazzo, buchi buchi, velocemente allora i loro nomi. Luca Tedesco, Tiziana Leone e Vincenzo Iacoviello.